sei in cammino con me, anche se io sono qui su questa croce, ma rimani con me, qui, fino a sera. Dove sei stata oggi, piccola anima mia? Perché hai quell'espressione vaga, infastidita, come quella di chi ha esagerato nel fare qualcosa, o si sente in colpa? Sai, piccola anima, io lo so che per te è un dramma grande la tua curiosità. È per questo che oggi desidero aiutarti e lascio cadere una goccia del mio sangue proprio su questa tua falsa amica, che ti sembra tenga compagnia con la sua fantasia, ma come ti corrode e come ti distrae. Era per essere un dono di intelligenza, viva, reale, e doveva portarti a ricercare e desiderare di scoprire tante verità che io avevo nascosto in tutto ciò che ho creato. Pensa a quante meraviglie avevo messo qua e là, nella natura e nel cielo intorno a te, affinché tu, con la tua scienza elaborata attraverso il dono dell'intelligenza, potessi ricercarle, scoprirle e amarle, usarle per te e per la vita dei tuoi fratelli. Riconoscere in tutto loro la mia presenza e la mia mano di padre e creatore, e così avvicinarti a me. Ma a causa dell'orgoglio, della superbia, della bramosia che hai, tutto questo ti ha portato a costruire il tuo carcere. Hai animato tu il tuo stesso tiranno, la tua peggior droga, la tua più insaziabile sete. Povera anima mia, dove sei andata? Cosa hai cercato e trovato che non dovevi? Oggi la tua curiosità è vestita di veleni, di peccato, di violenza, di armi, di odio, di morte, di una scienza corrotta. Ma desidero aiutarti, desidero che tu esca da questo tunnel di terrore e dolore, e così lascio cadere una goccia del mio sangue dalla croce per te e su di te, sulla tua perfida curiosità, perché rimanga cieca, sorda e muta. Non desidero più che essa ti mostri e ti porti lungo la strada del peccato, che oscura il tuo cuore e lo rende pesante ed immobile, che oscura la tua mente e la rende cieca la verità. Desidero che non faccia più della tua mente la mano che ricerca la morte invece che la vita. Desidero lavarti da questa sozzura con il mio sangue. In una sola goccia troverai l'eterna purezza per rivestirti a vita nuova. Lascio cadere una goccia del mio sangue su di te perché la tua curiosità sia solo la piccola finestra per scoprire la bellezza dei fiori che ho piantato nel giardino del mio cielo, così che tu possa contemplarlo. Per questo ti benedico con il più tenero amore del mio cuore. Goccia di sangue prezioso, ristorami, purificami, liberami. Goccia di sangue prezioso, lavami, curami, bagnami. Goccia di sangue prezioso, baciami, accarezzami e benedicimi con tenero amore.